Se tutti i piedi si incominciano a riveliati, immaginano che cosa si chiederebbe, se tutti i piedi si svegliassero e diventassero, no me! Se tutti i piedi si svegliassero e non guardare le paura che vede, se le pressiono l'ordine. Ma forse poi capiremelo che anch'io farà dove ero e capiremelo perché io sono più grande di loro. Se tutti i piedi si svegliassero, chissà, che confusione, sarebbe un momento a ciascuno. Io non voglio pensare che perché poi questa cosa succede. Oh, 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 oh! Ciao! Ciao! Ciao!